Ora parliamo del Santolone, che è nata a Bonigna mortale. L'hermossa santa sta in donazione davanti al nostro Dio Donestriale. Dio non scarsa da pena d'errore a tutte le fedele cristiane. Se vuole un paradiso peccatore, tutto mi abbraccia le sue cingucie. I cingucie su cinque fontane, il sangue spargia per tutte le vini. Quando non ripetemmo cristiane, non tracciò la cruda di spina. Ora parliamo del Santomarte, che c'era il Santuzzo che ha tutto convertito. E c'era una cascita che le parti la portavano incontro da un città. Ora peccatore, un barcio sarte, stava gelando questa colonna aperta. Cristo vuole una voce alla sua parte, rispetto al gelo con la colonna aperta. Beata col mercurio di una, che dello carmo non si legge la storia. Sì, nel mattino legge Ciacoruna, Maria se lo scrive alla memoria. Quando moremmo, Maria non abbandona, ne porta lo Santando della gloria. Ora parliamo dello Spirito Santo, che fu di ocuola santa eronata. E avevamo che l'angelo santo, dove se la Maria si annunziata. O vennero non si canta una canzone, ma si canta la morte e la passione. Devennero morire il nostro Signore, sopra un gioco di cruce alto e pendente. Ciacciova fuori l'estremo dolore. E da un lato lo sangue spennente, per se la nostra sboccinata amore, Cristo patia per noi tanto tormento. O sabato è giornata d'allegrizia. Tutti giornammo con l'avucarrizzo. Cristo svolta e dice a matrimia, i figli peccatori mi hanno affisso. Figlio, il paio è la tussa precedente. Ciacciovo tenere la cruce tonomiso. Beata col divoto di Maria, che trovo meglio posto in paradiso. A domenica è una santa eternità, si fa festa con un gran giubolino. Si consacra le calci sagrate, c'è la scena e l'ufficio di Dio. Con l'adoro condivinata, tre persone concessano soldi. Con la calci sagrate, c'è la scena e l' regulazione di Dio.